Oronate rosasci di amore, questa reina è padrona degli anni. Oronate rosasci di amore, questa reina è padrona degli anni, Oronate rosasci di amore, questa reina è padrona degli anni, Oronate rosasci di amore, questa reina è padrona degli anni, Oronate rosasci di amore, questa reina è padrona degli anni, Oronate rosasci di amore, questa reina è padrona degli anni, Oronate rosasci di amore, questa reina è padrona degli anni, Oronate rosasci di amore, questa reina è padrona degli anni, Oronate rosasci di amore, questa reina è padrona degli anni, Oronate rosasci di amore. Oronate rosasci di amore, questa reina è padrona degli anni, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.